Tutta la veste che si è rubata da te La mia veste? Sì, stai facendo l'olio, tutto imbriato con la curona in gatto Ah, sì? E che faceva con la curona in gatto? La via, la via la curona! La via, la curona! Ma ti credo! Vengo con te! Aspetta, sta arrivando! Facciamo una cosa, mettiamoci da parte e vediamo cosa facciamo Ma che devo fare? Come mi devo comportare? Trattelo come fai sempre! E cioè? No, chiamata! Una splendida giornata rovinata Speriamo almeno che il pranzo sia pronto, Erozzi sarà radiata con me Ma io la calmerò con qualche mia parafrasi retorica Oppure ricordandole della veste del bracciale che ho rubata a mia moglie Per regalare a lei Hai sentito? Eh? Che ne dici? Ti ho fatto delle pessime nozze con un pessimo marito Mo' entro in casa di Erozzi e mi sollazzerò con lei E sollazzati prima con me! Oh! Che ne hai fatto della mia veste del mio bracciale? Così siamo pare Credevi di farmela di nascosto, eh? Di che cosa parli mogliettina mia? Me lo chiedi, me lo chiedi pure Hai anche il coraggio di chiedere A chi lo devo chiedere? A lui mogliettina mia Bravo, bravo, continua così E allora? La mia veste e il mio bracciale? Ma quale veste e quale bracciale? Quale veste e quale bracciale? Hai paura? No, che paura, io non ho paura di niente Hai paura? No, che paura, non ho paura di niente È che io ora torno da fuori Mi hai accolto alla sprovvista Oh, vero! Ti hai accolto alla sprovvista, eh? Io ora torno da fuori Ah, ti hai accolto alla sprovvista Io ora torno da fuori E io ora torno da fuori e lei mi ha accolto alla sprovvista Quanto avete finito? Mi dite dove avete messo la mia veste e il mio bracciale? Sì, sì, sei una piccola L'olipide mi hai fatto segno, prima così a qua così No, non è vero Non ho fatto nessun segno, non è il mio stile Sono un rettore, un avvocato Va bene, non hai fatto nessun segno Nessun segno Però mai avessi un bracciale il tuo piccola Eh, io non so per rispondere Sono una povera disgraziata, ecco quello che sono Ma perché l'olipide? Qualche servo ti ha mancato di rispetto Ma arrivolo Qualcosa non va in casa Puttaniere Ma allora ce l'hai con me? No Ma io non ho fatto niente Bugiardo Non ce la fai, non ce la fai L'olipide, amore mio, cosa è successo? L'olipidina, l'olipiduccia Ma non vi toccare Com'è?